Cap's un tracchieram, pizza, calzone... Mmmmmmm... Da blan! Minozziamolo fu! Si, ma quanto ci sta? Non c'è una bella poppata... Silenzio! Mi sapevo che andava a finire così, che prima o poi partivano. Qua di soldi non ce ne sono mai. E allora mi tocca sempre pensarci mai queste cose qua. Vieni avanti, vieni avanti, ti devo vedere... Dove vai? Oh! Non so io dove devo andare! Scusami... Scusami... Ci darò? Ci darò? Ci darò? Ci darò? Ci darò una carta? Mamma, mamma, questa sera ho pallato con la taglio... Stop! Il ragazzo ancora spera che papà consentirà... Il mio cuore ancora batto e quasi accetto il bel lattaglio... Così quello nel mio latte l'acqua più non metterà... Oh mamma, se sono da sposar... Oh mamma, mi porterà la carta... Certo avrà qualche specialità... Ma mamma lo sposo subito se non lo sposo più! Un risalto sembrano! Un risalto cerebral di dunque.. Mo歌 tendo un giallo promocacGet.. Alla stop!